Grazie La segna Che tu stessi No no, è tema Auguri Sì Che buona No così No No Dai No Non so Vai Perché Guarda qui Io lì Non giochiego Qui Ascari Per quanto è il mio? Però non trovare Adesso qui Guarda qui Guarda qui Guarda qui Guarda qui Here Io lì Ok Staici dove? Staici C'è chi l'ha? Vai, vai. Beh, ho il pocio di sì, di sì della terra. C'è chi dà? L'abbagia! Buona, sei! Beh, torchetta. Vai, allè, allè, torchetta. Torchetta. Ehm... No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.